E questo gratuito via stella sapete l'ora di yoga. E l'ora non parla. Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allez, giochiamo insieme. Salute a tutti e ringraziamovi se con noi non via stella, felice di ritrovare per giocare insieme ai Sapientoni. Auguriamo le nostre squadre di stasera, squadra Pierre, Marc-Antoine, Pascal e Lisandro. Salute. Salute. Ci manca un Pietro. Et, Allora, due parole nella squadra, Pierre. ça va faire maintenant 2 ans qu'on a repris la boulangerie, qu'on essaie de respecter les saveurs et traditions corses tout en innovant. Voilà, il y a des jeunes, il y a de l'expérience et on essaie de faire au mieux. La squadra di Panateri dunque. Ecco. A ringraziarvi di essere con noi. E la gioca stasera contro una squadra di Giovanotti, la Socio Santa Maria di Tavagna. Poi ci chiamano Bastiano Pasquale. Giovanni, salute. Salute. Hai due parole nella squadra. Donc, lo scopo del nostro associo è di lottare contro la desertificazione dei nostri paesi, di Davagna. E donc noi cerchiamo per via di serate, di feste padronali oppure di mostre culturali in generale, a far portare gente in paese, ma di noi a gente lì in fuori, a gente paesana, e cerchiamo giustamente che gli esperti non lasciano insieme e che li si possano stare da noi. Bell'opera, a gioventù è in piazza, bravi. Pure ci chiamano questa squadra, te. È tempo di salutare a me, Sapientone a me, Patrizia Catacega, salute. Buonasera. Artigiani e gioventù. C'è una campagna. Sono diventativi. Allora, cominciamo e giochiamo a raffica. Cominciamo. A scaldarsi appena. A raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Mettete mano in tuo fondo, il primo che picchia è lui che risponde. Rispondete bene, pigliate 20 punti. Semplice. Allora, ci siamo. Prima domanda. Un nome di attore. L'attore principale di Danse avec les loups, Robin des Bois, Bodyguard, Parlez di... Jason Statham. Jason Statham. C'est plutôt le chauffeur, lui, hein, ou le transporteur. Danse avec les loups, Robin des Bois, Bodyguard, Kevin Costner. Waterworld. Allez, scambiamo, allez. Un paese Capicursino associato a cipolla. O a ciola, come... Un paese L'oignon. Capicorsino associato a Gibolla. Un village dans le Cap Corse. Vercaglio. Barcaggio. No. Anche un poco. Gesisco. A Gibolla esisco. A Gonicide, che di rinvivi dagli anni 90. Dolce, esaurita, buonissima, una gibolla proprio illegale e che mi pare che c'è stata una fiera in 2017 per mettere all'onore a gibolla sischese, patrimonio nostrale. Boh, una domanda di circostanza però. Cerchiamo la parola greca che vuole dire adiu trovato. È stata attribuita a Archimede quando la trova a sua formula. Eureka. Eureka, bonne réponse. La M. Laurent, on gli domandiamo mica al principio d'Archimede. No. Bon. No. Vabbè, allora Vous l'avez été mica. No. Ok. Allez, tout ce qui descend remonte, tout ce qui... Voilà, oh, c'est... La fare Ça va, così a poco preso. Tutto qui pieno un bagno. Oh. Un'altra, lei, in che disciplina l'Aiacino Christophe Charlier ha vinto 2 titoli di campione di mondo in 2017? Motocross. Moto on prend, ouais. Moto perché enduro. questa appunto c'era Motocross motocross e enduro. Le due titoli di una prima nella storia della competizione di moto, un titolo motocross, un titolo enduro, titolo campione di mondo con una squadra di Francia. L'ultima domanda di Sa Raffica. Chi è il piatto preferito di
Casimir. Qual è Casimir? Qual è Casimir? Siete troppi giovani. Du boudin. Les brocolis. Les brocolis. Du boudin. Ouais, un cinéma con i broccoli. O famoso glubi bulga. Mais attends. Enfin. C'est ma question, c'est moi, Casimir. Pascal, Pascal. Son âge, hein, E Pascal. conosciuto sta fare qui. C'è confettura ivra, o la c'è cicolata gratulata, c'è papina iwanana, c'è mostarda saivorte e tutto questo si mangia con una salsiccia di toulousana, cruda ma debita. Bientôt en vente dans toutes les bonnes boulangeries. Vi piace a voi? Ah là là, un delizio. Ci Là là. Bon. Bon, A mezzogiorno ben si dice. Domani ci serviranno qui. e così non mangiamo più da settimana. Bon, se mi fermate a 0 punti, per ora. Bon, avete 40 punti in testa. Per ora dunque dopo a raffica. Continuiamo e giochiamo a Variavia. A Variavia una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda, Boh Patrizia. Vi faccio 3 proposte. Riflettete appena, fate la vostra scelta, rispondete bene così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo con la Socio Santa Maria di Tavagna. Prima domanda. Qual è stata di tre torri è stata costruita dai genovesi? Dunque, non è mica stata costruita dai genovesi di Adora di Binarello, Adora di Bortu o Adora di Nonza. Dunque, Pinarello, Io penso Bortu Binarello. Io mettiamo o Pinarello. Nonza. Binarello. Diremmo Binarello. Pinarello. Allora, Pinarello è una torre genuese. No. Dirà torre di Nonza. Si vede anche di particolare quadrata di già, con una bedra di Gualà, bedra di Nonza. Ma allora c'è una storia, non so se è vera, ma dicono che giusto appunto è stata costruita da Bauli in 1757, poi dopo in 1768 combattiano con i francesi, c'è stata la battaglia di Uorgo, sappiamo, ma si battiano appena dappertutto e si battiano con Nonza, dunque giungono le truppe francesi e le truppe corse che non erano mica abbastanza numerose e decidono di ritirarsi. Ma c'era un strampalato che era qui e compuia a ritardare il ritiro di truppe e ha detto io mi sto qui in adoro. Allora ha fatto un sistema con i boghi di fuggiti che l'ha messo appena dappertutto, quanto a me con una vuna, ha fatto di modo che quando le sono giunte le truppe francesi ha fatto tirare tutti i fuggiti a tempo. Face che quelli hanno detto, siamo lecchi. E dunque, il tipo ha negoziato, ha detto, allora state sente, noi vi laghiamo gore, vi laghiamo tranquilli, ma voi non ci lagate ad ora, non tirate mica, non fate mica di Sadoro una ruina e noi non tiriamo più. E poi quando è sortito solo, il comandante francese ha detto che è un tipo astuto e dunque hanno lagato ad ora come la era, si sono ritirati i francesi e l'hanno scurtato in una sedia di truppe corse. Ecco, dunque un rispetto per un uomo d'onore che aveva da solo impettato le truppe francesi. O se no, agati la notizia di che avete regalato 20 punti, ma la buona notizia è che vi facciamo un'onda, posto che siete a 0. Voilà. Dunque, tocca a noi, va. Per che giornale travaglia un reporter Tintin travaille à Le Bruxellois, Le Petit 20e ou Le Soir. Je n'ai pas Tintin. J'ai jamais vu un Tintin de ma vie. Tintin è dunque su Moi, je dirais personaggio le petit petit. Non, je dirais plus. di Viorette. On va mieux. On va dire le bruxellois. Le Bruxellois, Ouais. perché Hergé On le sent bien. era belgio. Ouais. Ma travaglio di Noisera, ma era le Petit 20e. Petit 20e. Au hasard, frère. Lisandro Taia Radio. Tintin, Jamais vu un ha Tintin fatto de un ma giro vie. di un mondo, ma in corsi che non ha mica fatto come Asterix, non c'è mai giunto. No. Allez, tocca a noi.
Qual è il cognome della squadra inglese di giocavallò Arsenal? Tra. Allora, si chiamano The Spurs, The Toffees o The Gunners. Les Gunners. Le Gunners, conosce. quando si parla di Vallò, quando si parla di Vallò, le Gunners, risposta una. Allora, c'è un club che si chiamava all'inizio Dial Square FC, che è stato creato nel 1886, e infatti dopo si è chiamato i Gunners, The Gunners, perché infatti i giocatori e anche sostenitori lavoravano all'Arsenale Reale e certi facevano i cannoni, dunque erano veri Gunners. Allez, l'ultima domanda di Savaria via. Hercule Mucchielli, nato in 1903 in Ghisoni, era una personalità di un mondo di... Allora, una personalità di un mondo di cinema, di Wallo o di politica? Hercule Mucchielli. de Ghisoni. Il a fait carrière dans le cinéma, la danse ou la politique. Moi, je sais. C'est toi le chef. On va dire la danse. La danza. Non so se lui ballava, ma ha fatto più tutta la sua carriera in cinema. Mica, allora non era mica attore, era, infatti era produttore e distributore in dei cinema e ha partecipato a coprodotto a dei film come Le Corneau, La Grande Vadrouille, Le Rapace, dunque quantunque una personalità importante nel mondo del cinema di l'epoca. Allora, avete regalato un po' di punti, quantunque. Bon, avete sempre 20 punti. Ils sont passés innanzi. Ma sono passati in testa un 60 punti. Bravi. Nanzuri, continua, voglio salutare il pubblico. Oggi hanno fatto un viaggio tamanto. Falani di Calvi, i collegiani di collegio di Calvi, salute. A ringraziarvi di essere con noi. E poi accogliamo di noi il collegio di Porticcio stasera, salute. Continuiamo e giochiamo a trappola. A trappola, domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo con la squadra Pierre. Allora, a vostra trappola. E qui... Voilà, appena di storia. Mica. Ah, vous les gâtez, hein? La cerise sur le gâteau pour les boulangers. In che battaglia Genoa piglia il controllo di Corsica di Peto a Pisa? Lors de quelle bataille Gênes a pris le contrôle de la Corse à Pisa? Dis-le. Ah, vous voulez le nom et la date, hein? Le nom, ça ira, hein? Oui. Ouais. E io dico a Meloria. Come? La battaglia di Ameloria. Una risposta. La date, la date ou no? Fa mesi bar, 1284, non mi cago è. Boh. Baba, Tercani, bravi! Baba! Ma sottavaninchi. Ehi, questa cosa abbiamo. Au large de Livourne. Au large de Livourne. Ah. Bella sorpresa, eh? No. Quando gli ho detto a domanda, gli ho detto no, è per far trovare. Quantunque. beh, abbastanza. Dopo la storia, vocabolario. Chi è un nome di sto cantello di legno castagnino adoperato per sostenere o puntella usuraggio di antiche case corse? Ce morceau de bois utilisé pour soutenir le plancher d'une maison. I cantini. È una bella domanda. No, Ti c'è da imparare qualcosa. Normalmente si dicevano i cantini, ma non specifiche. È un nome di sto cantello, giusto appunto. Cantello di legno. Non so pas. Non so. Hanno studiato quantunque, Utrau. E dunque Ubalo, chi fa la così. Da me si dice Ubalo, in casa. Noi
su ballo ghittidene così piazzato a verticale. Ecco. Siete in testa con 120 punti, bravi. Ma, non da vedere, posto che giochiamo a un sciappacapo. E anche un nostro sciappacapo potete pigliare sino a 60 punti quantunque. 4 indizi per trovare un personaggio, una personalità. Stasera, a primo indizio, se la è, pigliate 60 punti. Poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate bene il primo indizio di Patrizia, poi siete una proposta, pigliate non tuo fondo e fate la vostra proposta. Perché mica, il primo indizio con Patrizia. Un suo amico a corso. E in corsi non ci ha mai messo i bei. Ma l'isola mi affascinava, forse per via di uso lume che si sperdia in ogni luogo. Jean-Jacques Rousseau. Per chi? Perché non ci ha mai messo i bei. Era Sono parecchi con la numero. Ma era affascinato dalla corsa, ne parlava sempre. No, perché ha detto un giorno che la corsa le tendrà l'Europa, qualcosa così. Stomagato. Ça va maintenant, hein. Andiamo bene con voi. Mi ricordo anche. Risposta buona. L'avete trovato. Jean-Jacques Rousseau. Di di droit così a Ulampo. Bon, e poi all'indizio di Ulume, dunque Jean-Jacques Rousseau, dunque fece a Bertelli, se bigadi lumi, e chi di Luga ha fatto questa costituzione che è stata proposta a Gorsi, che non ha una domanda di Buttavogo. Allora, non c'è mai giunto 2 anni, ma gli avvenimenti hanno fatto che temiano per la sicurezza, dunque non c'è mai giunto, ma era affascinato a tempo da ciò che la Brubunia all'epoca a Corsica, su piccolo paese, con Pasquale Baoli, e dunque avevano contatti così. E allora ha detto un affare la idea di chi a Corsica doveva tornare al mondo e l'Europa particolarmente e ad agire agitazione. Il est encore en Europe un pays capable de législation, c'est l'île de Corse. La valeur et la constance avec laquelle ce brave peuple a su recouvrer et défendre sa liberté, mériterait bien que quelques hommes sages lui apprennent à la conserver. Brava. J'ai quelques pressentiments qu'un jour cette île étonnera l'Europe. Avete capito? I nostri sabientoni di stasera, quelli che rappresentano la socio Santa Maria di Tavani. Bravi, bella partita. Tranquilli. Ma sapete i regali ce n'è per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto pia cura degli stessi e di assogasa con le creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Stasera a Gioventù ha preso vasso dall'Artigiani, mi potrete giocare torna con noi, sarà un piacere maggiore. Voi di noi venite a giocare con noi, sabientoni.tv. A ringraziare dunque 2 belle squadre, il pubblico di stasera è ben intesa, a me Patrizia, a me Sabientone, a me. Bravi a tutti. Da qui una stundetta di informazione, non ta via Stella, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora tanto. Ciao!